In questo locale vi servono la Coca-Cola come cent'anni fa. Infatti le loro Coca-Cola alla spina sono esattamente come erano nel 1925, mischiando il seltz e lo sciroppo a mano. Qui la loro specialità è il Coke Float, ovvero questo bicchiere di Coca-Cola col gelato alla vaniglia sopra. Molto americana come cosa, no? La mia prima sensazione all'assaggio è stata... Che dolcissimo! In effetti la sconsiglio a chi non sopporta i sapori troppo dolci. E voi la provereste? Tagga qualcuno con cui venire qui durante il prossimo viaggio a New York. E seguimi per altre chicche.